A Dario De Lorenzo siamo a Pieve di Cadore nella meravigliosa, non dico magnifica perché è la meravigliosa sala della magnifica comunità appunto qui a Pieve di Cadore che ci ha ospitato e ha ospitato quello che è la prima tappa che andremo a fare per questa Dakar 2023. Sì, è nato tutto un po' per scherzo, abbiamo deciso di far partire la Dakar da Pieve di Cadore, il nostro paese natale, mio, di Aldo e di Umberto, e sembra che sia riuscito bene e siamo orgogliosi, questa è proprio la parola giusta, orgogliosi di aver portato la partenza, la prima tappa della Dakar 2023 a Pieve di Cadore. È un grandissimo obiettivo, tra l'altro il Cadore vi supporta in tutto ciò e l'idea di portare il Cadore, a cui siamo tutti molto affezionati, al di là dei confini del continente, quindi in questo caso specifico in Arabia Saudita. Umberto Fiori, anche lui viene da tantissime esperienze, però ancora da Pieve non eri mai partito. No, da Pieve, se escludo quando si facevano la 12 ore del Cadore, una gara che si faceva 30 anni fa, almeno, con i fuoristrada. Ecco, però la Dakar no, non ne siamo mai partiti da qua, non sono mai partito da qua, è una cosa bellissima. Ieri sera c'era molta gente, ho visto appunto il Tiziano finalmente pieno di gente dopo tanto tempo, e ci fa onore che ci sia stata molta gente. Io sono molto contento di questa cosa, i gemelli hanno avuto un'idea bellissima e io chiaramente l'ho sposata subito. E quindi Aldo, questa novità assoluta per il 2023, correre con un camion performante, un MAN, e per la prima volta a bordo tutti e tre voi insieme, i tre gemelli. Direi, come ho già detto, per me non cambia tanto perché io ho sempre fatto il navigatore, continuerò a fare il navigatore, però un team così, un gemellaggio così non avrei mai pensato. Forse erano dei sogni che io e Dario avevamo tanto tempo fa, credo proprio che ci divertiremo e siamo veramente un bel gruppo e siamo orgogliosi di essere stati aiutati, di aver portato qualcosa a Pieve di Cadore e in Cadore e lo porteremo anche giù in Arabia sicuramente.